Ciao, ti do il benvenuto su InfemMath. Oggi analizziamo la sintassi di due funzioni fondamentali di Excel per lavorare con i testi, ricerca e trova. Queste funzioni ci permettono di individuare la posizione di una parola o di un carattere all'interno di una stringa di testo, aiutandoci a gestire e analizzare i dati in modo efficace. Mediante alcuni esempi pratici cerchiamo di capire insieme come utilizzarle al meglio, sia da sole che nidificate all'interno di altre funzioni, e vediamo quali sono le differenze principali fra di esse. Iniziamo! In questo primo esempio abbiamo un elenco di allievi e vogliamo separare il cognome dal nome. Quando lavoriamo con i testi, si rivela estremamente vantaggioso individuare uno schema nella stringa di testo che vogliamo analizzare. In questi nominativi il cognome è separato dal nome mediante uno spazio. Per individuare la lunghezza del cognome dobbiamo individuare la posizione di questo spazio e sottrarre 1. In Excel esistono ben due funzioni per determinare la posizione di un carattere all'interno di una stringa di testo. La prima di queste è la funzione ricerca, la cui sintassi prevede due argomenti obbligatori e uno facoltativo. Per il momento utilizziamo solamente gli argomenti obbligatori. Inseriamo la funzione ricerca e come primo argomento dobbiamo inserire il testo da cercare, che nel nostro caso è uno spazio. Digito dunque virgolette, spazio, virgolette e successivamente punto e virgola per passare al secondo argomento. Il secondo argomento è la stringa di testo all'interno della quale vogliamo individuare la posizione dello spazio. Clicco in cella A2. Premendo invio ottengo che lo spazio si trova in posizione numero 10. Come già detto però, la lunghezza del cognome è un carattere in meno e dunque sottraggo qui alla fine della formula 1 e premo invio. A questo punto potrei trascinare la formula verso il basso, ma come abbiamo visto varie volte anche nei video precedenti, nelle nuove versioni di Excel, se al posto di selezionare una singola cella selezioniamo tutto l'intervallo, premendo invio, possiamo raggiungere il nostro obiettivo in un sol colpo. Per ottenere lo stesso risultato avrei potuto utilizzare anche la funzione trova di Excel, la cui sintassi è identica a quella della funzione ricerca. Negli esempi successivi ti mostrerò le differenze fra queste due funzioni. Ora provo a rimpiazzare la funzione ricerca con la funzione trova. Doppio clic, invio. Come puoi notare, il risultato è identico al precedente. Ora, in cella C2, mediante la funzione sinistra, posso estrarre il cognome di ogni allievo. È sufficiente selezionare come testo la colonna azzurra, digitare punto e virgola e come numero di caratteri la colonna rosa. Premendo invio, i cognomi vengono estratti in un batter d'occhio. Per quanto riguarda invece il nome, potrei utilizzare la funzione destra, ma per il numero di caratteri da estrarre da destra, dovrei prima utilizzare la funzione lunghezza per individuare la lunghezza della stringa di testo, poi sottrarre la lunghezza del cognome e un ulteriore carattere costituito dallo spazio. È molto più semplice utilizzare la funzione stringa.estrai. Inserisco dunque tale funzione e come primo argomento, il testo, seleziono la colonna azzurra. Digito punto e virgola, come inizio seleziono il numero dei caratteri del cognome e aggiungo 2, poiché dopo ogni cognome c'è uno spazio e dunque l'iniziale del nome si trova 2 caratteri dopo la fine del cognome. Digito di nuovo punto e virgola e passo al terzo argomento, numero caratteri. Qui digito un numero abbondante, ad esempio 50. In questo modo la funzione stringa estrai estrarrà tutti i caratteri dall'inizio del nome fino alla fine della stringa e per impostazione predefinita non aggiungerà spazi alla fine. Chiudo la parentesi tonda e premo invio, ottenendo così anche la lista dei nomi. Le funzioni ricerca e trova ci consentono anche di individuare la posizione iniziale di una parola intera o di una porzione di frase all'interno di una stringa di testo.
In questo esempio ho inserito la funzione ricerca in modo da individuare la posizione della parola che digiterò in cella D2 all'interno di ciascuna frase presente qui nella prima colonna della tabella. Digito ad esempio la parola albero e premo invio. La parola albero viene individuata all'interno di ogni frase. Se invece la parola non fosse presente, ad esempio digitando l'articolo il, premendo invio, compariranno dei messaggi di valore non trovato che possiamo correggere mediante la funzione se.errore. Posizioniamoci qui immediatamente dopo l'uguale, digitiamo se. E selezioniamo la funzione se.errore e per far presto clicchiamo sul pulsante FX. Clicchiamo di nuovo sul nome della funzione se.errore e qui nel secondo campo di inserimento digitiamo non trovato. Premendo invio riusciamo a gestire al meglio l'errore. Come puoi notare le virgolette sono state aggiunte in automatico. Eliminando invece la scritta e lasciando spazio vuoto, cioè virgolette virgolette, premendo invio, comparirà un numero che indica la posizione solamente in corrispondenza delle frasi in cui è presente la parola da cercare. Analizziamo ora le differenze fra le due funzioni ricerca e trova. La prima cosa da sapere è che la funzione ricerca non è case sensitive, cioè non fa distinzione fra maiuscole e minuscole, mentre la funzione trova è più precisa nella ricerca poiché è case sensitive, cioè distingue fra maiuscole e minuscole. Analizziamo il comportamento delle funzioni con alcuni esempi. Nella prima riga di questa tabella cerco la lettera M maiuscola all'interno della parola mamma. Entrambe le funzioni, ricerca e trova, individuano la M maiuscola in prima posizione. Vediamo cosa succede con la M minuscola. La funzione ricerca, che non è case sensitive, trova di nuovo la M in prima posizione, mentre la funzione trova la M in terza posizione, poiché per la funzione trova la M maiuscola e la M minuscola sono due caratteri differenti. Proviamo ora con la lettera E, non presente nella stringa di testo. Sia la funzione ricerca che la funzione trova segnalano un valore non trovato. Proviamo ora con la lettera A maiuscola da cercare all'interno della parola nonna. La funzione ricerca la trova in quinta posizione, mentre la funzione trova, che è case sensitive, non trova la A maiuscola. La seconda cosa da sapere riguarda l'utilizzo dei caratteri jolly, asterisco e punto interrogativo. Come abbiamo già visto in qualche video precedente, il carattere jolly asterisco significa una qualsiasi stringa di caratteri casuali, di lunghezza variabile, mentre il carattere jolly punto interrogativo significa un solo carattere casuale. La funzione trova, che è molto più precisa nella ricerca, non supporta i caratteri jolly e dunque il risultato della ricerca mediante la funzione trova sarà sempre un errore di valore non trovato. La funzione ricerca invece supporta i caratteri jolly. Ad esempio, cercando la lettera A seguita da uno spazio e da un qualsiasi numero di caratteri, la funzione ricerca trova il testo in quinta posizione, A seguito da uno spazio e dal nome Maria. Ricercando lo stesso testo in un nome composto si ottiene lo stesso risultato, poiché asterisco significa qualsiasi numero di caratteri. Cercando invece un qualsiasi carattere singolo seguito dalla lettera A, la funzione ricerca restituisce come risultato 4, poiché individua la posizione della N, il quarto carattere, che precede la lettera A. Cercando invece la lettera A seguita da 2 caratteri, la funzione ricerca non individua alcuna corrispondenza, poiché dopo la A c'è solo un carattere. Trascinando la formula verso il basso, siccome in questo caso la A è seguita da 2 numeri, la funzione ricerca ne individua la posizione all'interno della frase. Premendo il tasto F9, siccome ho utilizzato funzioni volatili, i codici cambiano e la funzione ricerca svolge bene il suo compito. Vediamo ora un'applicazione pratica. In questo esercizio ho una lista di hotel dalle 2 fino alle 5 stelle. Selezionando il numero di stelle, voglio che compaia una X accanto al nome degli hotel della categoria selezionata.
Ti ho fatto questo esempio per mostrarti che quando voglio cercare un carattere jolly, nel nostro esempio un asterisco, devo digitare una tilde prima del carattere jolly. Ad esempio qui ho digitato tilde asterisco per ben 5 volte, in modo da ricercare le 5 stelle. Il carattere tilde si ottiene tenendo premuto il tasto Alt e digitando 126. Rilasciando il tasto Alt comparirà questo carattere. Ti mostro la funzione utilizzata. Mediante la funzione ricerca ho cercato il contenuto della cella rossa G1 all'interno della cella F2 contenente il nome del primo hotel. Ho bloccato mediante il tasto F4 la cella G1 in modo da poter trascinare la formula verso il basso. La funzione ricerca mi restituisce un numero ed esattamente la posizione della prima delle stelle, oppure un errore nel caso le 5 stelle non siano presenti. In caso di errore, mediante la funzione seErrore, restituisco una cella vuota. Successivamente ho copiato la funzione seErrore, l'ho inserita all'interno di una funzione se e ho uguagliato la funzione alla cella vuota. Quando la cella è vuota, cioè quando le 5 stelle non sono state trovate, Excel restituirà di nuovo una cella vuota. In alternativa, cioè quando le 5 stelle vengono trovate, la funzione se restituirà una X. Premo invio e successivamente copio la formula verso il basso. In questo modo, selezionando il numero di stelle, individuo immediatamente gli hotel appartenenti a ciascuna categoria. Ti ho fatto questo esempio per due motivi. Il primo motivo è quello dell'utilizzo del carattere tilde per individuare i caratteri jolly all'interno di una stringa di testo. Il secondo motivo è perché esteticamente è meglio vedere le 3 stelle al posto di 3 punti interrogativi. Infatti, nella convalida dati avrei potuto benissimo cambiare i criteri di convalida. Al posto di tilde asterisco, avrei potuto digitare punto interrogativo, in modo che all'interno delle 2 barre verticali ci fossero 2 caratteri qualsiasi. In seguito avrei potuto digitare 3 volte punto interrogativo, 4 volte e 5 volte per gli hotel a 5 stelle. Confermando con OK, avrei potuto effettuare la mia ricerca selezionando il numero dei punti interrogativi adeguati. Vediamo ora un'altra applicazione pratica con i codici alfanumerici. Abbiamo un elenco costituito da un centinaio di codici alfanumerici, riportanti, intervallati da un trattino, il modello, l'anno, il magazzino, che può essere A, B o C, il piano, che può essere P1, P2 o P3, lo scaffale e il ripiano. Ho generato questi codici con le funzioni di Excel e sono codici volatili. Premendo il tasto F9 i codici cambiano. In automatico vogliamo estrarre il modello, l'anno, il magazzino, il piano e lo scaffale e il ripiano. Ti mostro ora come ho ricavato tutti i dati richiesti. Per quanto riguarda il modello, utilizzando la funzione ricerca, sono riuscito ad individuare la posizione del trattino all'interno del codice contenuto in cella A3. A questa posizione ho sottratto 1, in modo da individuare la lunghezza esatta del codice alfanumerico del modello. In questo modo, mediante la funzione sinistra, dalla stringa di testo contenuta in cella A3, sono riuscito a estrarre il modello. Per quanto riguarda invece l'anno, ho utilizzato la funzione stringa estrai e all'interno della cella A3 ho estratto 4 caratteri a partire dal carattere successivo al primo trattino, posizione individuata mediante la funzione ricerca a cui ho aggiunto 1. Per quanto riguarda invece l'individuazione del magazzino, ti propongo due formule, una più semplice e una più precisa. Nella formula semplice ho utilizzato la stessa tecnica che ho utilizzato per individuare l'anno. Mediante la funzione ricerca ho individuato la posizione del primo trattino che si trova in cella A3 a partire dalla posizione numero 7. Ho dunque utilizzato il terzo argomento della funzione ricerca, poiché mi sono accorto che il modello al massimo è costituito da 5 caratteri, più il trattino 6 e quindi sono partito dalla settima posizione. In questo modo ho individuato il secondo trattino del codice.
Successivamente alla funzione ricerca ho aggiunto 1, individuando così la posizione di partenza per la funzione stringa estrai, in cui ho analizzato la cella A3, ho individuato l'inizio nella posizione successiva al secondo trattino ed ho estratto un solo carattere, poiché la lettera che indica il magazzino è solo una, A, B o C. Nel caso in cui non ci fosse una lunghezza massima della stringa che individua il modello, devo procedere in un altro modo. Per individuare il secondo trattino presente nel codice, devo nidificare una funzione ricerca all'interno di un'altra funzione ricerca, oppure una funzione trova all'interno di un'altra funzione trova. Con la funzione ricerca più interna individuo la posizione del primo trattino all'interno della cella A3 e aggiungo 1. In questo modo individuo la posizione successiva al primo trattino. Utilizzando una nuova funzione ricerca, ricerco un nuovo trattino all'interno della cella A3 a partire dalla posizione successiva al primo trattino. In questo modo individuo la posizione del secondo trattino. A questa posizione aggiungo di nuovo 1 e quindi, utilizzando la funzione stringa estrai, analizzo il testo contenuto in cella A3. Come inizio mi posiziono subito dopo il secondo trattino ed estraggo un solo carattere. Questa formula è un po' più complessa, ma consente di individuare la posizione successiva al secondo trattino dovunque essa si trovi. Per quanto riguarda il piano, invece, ho utilizzato questo piccolo trucco. Mediante la funzione ricerca ho ricercato trattino concatenato alla lettera contenuta in cella D3, la lettera che individua il magazzino, concatenato a un nuovo trattino. In questo modo, cercando in questo caso trattino B trattino all'interno della stringa contenuta in cella A3, ho individuato la posizione del trattino che precede la B. A questa posizione ho aggiunto 3 in modo da individuare la P di piano. Mediante la funzione stringa estrai, poi, dal testo contenuto in cella A3, partendo dalla posizione della P di piano, ho estratto 2 caratteri, poiché le lettere che individuano il piano sono 2, P1, P2 o P3. Infine, per individuare lo scaffale e il ripiano, ho utilizzato una tecnica già vista. Utilizzando la funzione ricerca, ho ricercato il codice identificativo del piano all'interno della stringa contenuta in cella A3. In questo modo viene individuata la posizione della P di piano. Successivamente ho aggiunto 3 in modo da individuare la S di scaffale. Per concludere, mediante la funzione stringa estrai, ho di nuovo analizzato il testo presente in cella A3, sono partito dalla lettera S di scaffale e come numero di caratteri ho digitato un numero abbondante, 10, in modo da prelevare dal codice sia lo scaffale che il ripiano. Avrei potuto digitare anche solo 5, ma in questo modo la formula funziona anche con più di 10 scaffali o più di 10 ripiani. Per oggi è tutto. Io ti ringrazio per aver seguito il video fino alla fine, ti invito a lasciare un like se ti è piaciuto, a commentare e a condividerlo con gli amici e naturalmente a farmi domande se qualcosa non ti è chiaro. Se non l'hai già fatto, ti invito a considerare l'opportunità di iscriverti al canale in modo da rimanere sempre aggiornato sulle mie nuove pubblicazioni. Ti aspetto nel prossimo video. Ciao!